Ciao a tutti, io sono Naomi e benvenuti in questo nuovissimo video. Oggi volevo mostrarvi una cosa che ho preso ieri, però volevo aprirla con voi, anche perché però non vedevo l'ora, quindi lo voglio fare subito ed è questo. È il mio aiuto slime da 1 chilo, ragazzi, da 1 chilo. Dovrebbe sapere di mirtillo, il giornalino non l'ho già aperto, tranquilli, però non l'ho aperto ancora, lo voglio aprire subito. Dovrebbe essere al mirtillo azzurro, così, bellissimo. Come sapete lo potete trovare in edicola, oddio, al costo di 10 euro. Guardate ragazzi, ma che odore è? Ma sembra liquirizia. C'è una bollina, un'altra. Oh, a toccarlo sembra morbidissimo. Adesso lo tiro fuori. Oddio, ragazzi, lo voglio tirare fuori, ma è troppo. Non mi riesce a tirarlo fuori. Oh mamma, ragazzi, è gigantesco ed è super pesante ed è anche molto fresco. Strizzo. Oh, mamma mia, quanto è bello! Ragazzi, è gigante, veramente gigante. Cioè, io sono abituata a tenere un slime. A me nella mano non c'entra nemmeno un pezzettino così di slime. Poi 1 chilo. È troppo, ragazzi, veramente troppo. Oddio, è tantissimo, bellissimo. Ragazzi, non ci posso credere. Ho fatto un acquisto bellissimo, ma solo una cosa che non mi piace è l'odore. È troppo forte. E poi non è proprio mirtillo, è liquirizia, sembra. Che schifo. Allora, comunque, a parte l'odore, è bellissimo, è morbido. Guardate. Oh, sbagliato, si allunga anche tanto. Gigante, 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 gigante. Ecco, ecco, ecco. Qui. È bellissimo, ragazzi, non vedo l'ora. Ok, è bellissimo. L'adoro, sono felicissima del fatto che sto acquista, anche se costava 10 euro, perché non sembra proprio poco, però ragazzi è bellissimo. Piace moltissimissimo ed è bello, bellissimo. Ragazzi, comunque, se vi piace questo, se vi piacciono questi slime, tranquilli che un giorno ne comprerò altri e ve li mostrerò sempre. È bellissimo, ragazzi. Un giorno farò anche la slime compilation, a vedere tutti i miei slime, anche perché alcuni ce l'ho e non ve l'ho ancora fatti vedere. E volevo farveli vedere un giorno, non oggi, anche perché oggi vi faccio vedere questo che è super bello. È bellissimo, è bellissimo, è bellissimo. Il tamburello. Ragazzi, voglio provare a fargli fare un sacco di bolle di rumore. Provo. Lo sentite? L'ha fatta! Quindi ragazzi, l'ha fatta veramente. È una figata infilare la mano qua dentro. Beh, comunque è meglio se lo chiudo, se no impazzisco. Perché sta girando? Ok. Comunque questo adesso vado a metterlo qui. Ecco. E eccoci qui. Adesso basta. La mia stanza è sempre natalizia ancora, perché non è ancora Natale, quindi natalizia. E però manca ancora qualcosina, quindi non so cosa farci, però mancherà qualcosina. Non so.
Vabbè, comunque l'avventura di oggi secondo me qui. Iscrivetevi se non l'avete fatto. Passiamo via.